Ruggero Passarini nasce a San Pietro in Casale, un paese in provincia di Bologna, il 27 gennaio 1941 e all'età di 9 anni inizia lo studio della musica con il maestro Sisto Bregoli a Cento di Ferrara. Trasferitosi con la famiglia a Bologna, prosegue lo studio della fisarmonica con il maestro Leonildo Marcheselli, già considerato il padre della Filuzzi. E proprio Nildo lo fa debuttare, ad appena 14 anni, in occasione del Capodanno 1955. Nel 1956, ad appena 15 anni, forma il suo primo gruppo, denominato Trio Passarini, e viene subito apprezzato per il suo modo di suonare, coinvolgente ed espressivo. Richiestissimo, arriva a suonare anche 30 serate al mese. Nel 1970 passa dal trio al quartetto, aggiungendo il batterista. Poi, nel 1985, aggiunge un pianista e una cantante, diventando così un sestetto. Nel 1978 fonda la EFG Edizioni Musicali, con la quale incide ben 25 dei suoi 30 album, LP, musicassette e CD, talvolta insieme ad altri illustri colleghi, quali Engel Gualdi, Ivano Nicolucci, Tiziano Ghinazzi, Roberto Scaglioni e tanti altri. In particolare citiamo l'album Due fisarmoniche, un'amicizia, realizzato insieme all'amico fraterno Carlo Venturi. Difatti, Ruggero e Carlo si frequentavano spesso e andavano insieme anche in vacanza con le rispettive famiglie. Nell'anno 2001 lascia la sua orchestra ai nipoti Massimo e Alessandro Budresi, giovani e promettenti musicisti, i quali continueranno egregiamente la tradizione musicale di famiglia. Ora Ruggero continua la sua attività di compositore di brani ballabili per fisarmonica, sempre caratterizzati dalla sua vena sentimentale, con qualche rara apparizione pubblica, come il Memorial Carlo Venturi del dicembre 2011, ove ha riscosso applausi scroscianti, e il valzer da lui eseguito, intitolato Ricordo, ha oltre 2 milioni di visualizzazioni su YouTube e commenti entusiastici da tutto il mondo. E come disse il cantautore bolognese Fausto Carpani, quello che ne fa un grande è che il passero, cioè Ruggero, suona con il cuore, sta qui la differenza. Coppia in figura, maestro, vai!